Dare vita a un iMac di 4 anni fa circa, del 2016, un iMac 21 già con il case di quelli stondati, sostituendo l'hard disk allo stato meccanico con uno allo stato solido, un Samsung 850, un hard disk di qualità da 500 giga. Ora vediamo quanto tempo ci vuole per riavviarlo. Mettiamo un timer, eccolo qua, avviamo il computer. Guardate, 20, 21, 22 secondi alla login, siamo intorno ai 32 secondi e siamo pronti per partire, rispetto a prima che ci volevano dai 4 ai 5 minuti perché l'hard disk era lento, ed era lento così già di fabbrica. Quindi se uno vuol dare una nuova vita a un computer Mac o anche a un PC con Windows, con un hard disk allo stato solido, lo può fare. È stato aperto, ho aperto il monitor display che è incollato, è stato sostituito l'hard disk con una spesa abbastanza contenuta, con una 50-60 euro di hard disk della Samsung, quindi di qualità, e un po' di tempo che ci va per aprire e sostituire l'hard disk. Ecco, se volete farlo si può fare.